10 consigli all'amico che si sposa. E il miel della luna di adesso bisogna tenerlo da conto. E il miel e gli vuol sempre pronto. La vita è amara di spesso. Bisogna evitar la sfortuna che resta soltanto la luna. Anco ti te par natural che il cielo resta sempre di azzurro. Mi invece ti dico sicuro che vien qualche bel temporal. Ti te il cuerto e che il fassa, non è temporal che non passa. Se gira per casa un bel uso, non stai mai a parla de petto. Piuttosto va a fare un giretto, oppure fa il contrito e confuso. La rabbia da sola si stufa, nessuno da soli baruffa. Non sta a brontolare sulle spese, l'amor se desfranta o si cuccia, se viene a mancare la fiducia. I conti è sempre sorprese, ma slarghela pur la scarsera, manco guadagnerà era. Ricordate ben che la donna se gode a sentirsi dire sposa, però vuole restare tomorosa. E allora, tenersela in buona. Ma ieri bastava un vasetto e ancora che vuol qualche pacchetto. Di spesso portarsela a spasso, non dirghe che è da stufarsi. La donna se gode mostrarsi col suo bel marito a cabrasso. La donna va a spasso senz'altro. E allora, o con te o con un altro. A tola, non storzare il naso, mostrati sempre contento di quello che passa il convento. Piuttosto se capita il caso di dire, oh amor, non ho fame, e taglia le sconte un salame. De sera, sul colpo del sonno, non verghine mai più d'ela. L'amor le nastramba candela, così mi contava mio nonno, che non si consuma mai più soltanto smorsandola in due. E guarda d'esser fedele, la donna la nasce gelosa dell'uomo che un giorno la sposa. Lo so, che ne tante de bene, ma ormai, caro mio, certi approcci è un rischio anche a farli con gli occhi. E lascia che venga i putini, che zuga, che siga, che spacca, e è solo le piante che tacca che fa sorridenti i giardini. La vita l'è meglio e no peso, se viene ogni tanto un battesimo.